Noi saremo sempre qua, lì che magica esisterà, perché magica è la squadra che gli usrà. Noi saremo sempre qua, lì che magica esisterà, perché magica è la squadra che gli usrà. Noi saremo sempre qua, lì che magica esisterà, perché magica è la squadra che gli usrà. Noi saremo sempre qua, lì che magica esisterà, perché magica è la squadra che gli usrà. Noi saremo sempre qua, lì che magica esisterà, perché magica è la squadra che gli usrà. Noi saremo sempre qua, lì che magica esisterà, perché magica è la squadra che gli usrà. Noi saremo sempre qua, lì che magica esisterà, perché magica è la squadra che gli usrà. Noi saremo sempre qua, lì che magica esisterà, perché magica è la squadra che gli usrà. Noi saremo sempre qua, lì che magica esisterà, perché magica è la squadra che gli usrà. Noi saremo sempre qua, lì che magica esisterà, perché magica è la squadra che gli usrà. Noi saremo sempre qua, lì che magica è la squadra che gli usrà. Noi saremo sempre qua, lì che magica esisterà, perché magica è la squadra che gli usrà. Noi saremo sempre qua.